tutti riescono ad aprirlo, ma nessuno sa richiuderlo. Che cos'è? Ciao a tutti e benvenuti, se questa è la prima volta che capitate sul mio canale Fly High in Italian, o bentornati. In questa lezione vi darò 5 indovinelli da indovinare e vi dico già da subito che questi indovinelli sono correlati al cibo, quindi un piccolo aiutino, quindi mi raccomando concentrazione ragazzi e vediamo come va. Vi ricordo che potete regolare la velocità del video se parlo troppo lentamente o se parlo troppo velocemente premendo sulle impostazioni in basso a destra sulla rotellina e oltre a sottotitoli in italiano ho preparato anche sottotitoli in inglese, francese, spagnolo e russo se ne avete bisogno. Questi indovinelli vi faranno pensare, o meglio scervellare, perché questo è proprio l'obiettivo di ogni indovinello e testeranno la vostra conoscenza sui cibi e su anche sinonimi di certi verbi, di certi aggettivi, perché sono un po' dei giochi di parole, ecco. E per ogni indovinello avrete 10 secondi per pensare alla soluzione. Però mi raccomando, se ne avete bisogno di più, se avete bisogno di più tempo, mettete pure il video in pausa quando faccio partire il timer e dopo i 10 secondi vi darò la soluzione. E un piccolo reminder, tutti questi indovinelli hanno a che fare con il cibo, quindi così insomma vi focalizzate sul tema cibo quando ci pensate. Allora, siete carichi? Iniziamo col primo indovinello. Tutti riescono ad aprirlo, ma nessuno sa richiuderlo. Che cos'è? Al via con 10 secondi. E la soluzione è l'uovo giusto, l'uovo una volta che è aperto non si può più richiudere, quindi una volta che rompiamo il guscio viene fuori l'albume, viene fuori il tuorlo e non si può più rimettere insieme il guscio, non si riesce più a richiuderlo. Fatemi sapere nei commenti se l'avete indovinato, ok? Questo era un po' un tranello questo indovinello. Allora passiamo al secondo indovinello. Più è caldo e più è fresco. Che fenomeno grottesco! Che cos'è? Grottesco, tra l'altro, per quelli tra voi che non conoscono questo termine, significa paradossale, ok? Che fenomeno paradossale. Allora, che cos'è questo cibo che più è caldo e più è fresco? Al via con 10 secondi. Ed è il pane più è caldo e più è fresco e questo indovinello gioca proprio sui diversi significati dell'aggettivo fresco che in questo caso proprio nell'indovinello giocavano sulla temperatura, fresco come contrario di caldo, ma fresco ha anche il significato di preparato da pochissimo tempo, quindi nuovo, ok? E il contrario un po' di vecchio in questo caso, quindi il pane se è appena stato sfornato, insomma è fresco, vuol dire proprio appena preparato, quindi è ancora caldo una volta tirato fuori dal forno, ok? Quindi fatemi sapere anche questo se l'avete indovinato, scrivetemi tutte le risposte nei commenti. E passiamo all'indovinello numero 3. Può essere molto concentrato, ma non è capace di pensare. Che cos'è? Al via con 10 secondi. Ed è il pomodoro, quindi il concentrato di pomodoro che in genere si utilizza in tubetti, lo si trova in tubetti
ed è concentrato per via del fatto che il volume dell'acqua dal pomodoro viene proprio ridotto il più possibile, quindi lo si trova in un tubetto, ok? Quindi concentrato di pomodoro. E l'indovinello dice può essere molto concentrato ma non è capace di pensare. Perché? Perché è un po' un gioco di parole con l'altro significato dell'aggettivo concentrato, che è quello di porre l'attenzione su qualcosa, di focalizzare l'attenzione, le energie mentali su una certa attività, e quindi ci si mette ovviamente tutti i nostri pensieri si focalizzano su questa tale attività. Per questo un po' il gioco di parole in questo indovinello. E allora passiamo all'indovinello numero 4. Può essere corretto anche se non ha fatto nessun errore. Che cos'è? Al via con 10 secondi. E la risposta esatta è il caffè, ok? Qui il gioco di parole del fatto che può essere corretto anche se non ha fatto nessun errore è perché in genere correggiamo una persona che sbaglia, giusto? Ma se ci riferiamo al caffè, se definiamo il caffè corretto, si intende che lo beviamo con l'aggiunta di una goccia di liquore, in genere la grappa. Quindi questo è il caffè corretto, ok? E infine l'indovinello numero 5, la scarti anche se non è cattiva. Che cos'è? Al via con 10 secondi. Ed è la caramella, giusto? La caramella può essere scartata anche quando non è cattiva, e questo è proprio un gioco di parole col significato del verbo scartare. Il verbo scartare può avere molteplici significati, ma il primario è quello di buttare via, gettare via qualcosa quando non è più buona, quando appunto è cattiva o non più utilizzabile, non più utile o rotta. Ma il secondo significato di scartare, che si applica proprio alla caramella, è quello di tirare via la carta. Quindi in questo caso tiriamo via la carta dalla caramella, quindi scartiamo la caramella, anche se ovviamente non è cattiva, non è ancora molto buona, è pronta per essere mangiata, ok? Quindi questo è appunto l'indovinello numero 5. Fatemi sapere se l'avete indovinato, fatemi sapere come è andato un po' questo quiz dei 5 indovinelli. Questa è la prima parte, vi farò un altro video su altri 5 indovinelli correlati al cibo, quindi seguirà prossimamente. E scrivetemi nei commenti allora come è andato, e se questo video vi è piaciuto mettete un like, così che mi aiutate a spargere la voce e a raggiungere più persone con questo contenuto, e considerate iscrivervi al canale ed attivare la campanella delle notifiche per non perdervi nessun nuovo episodio. Allora vi auguro una buona giornata, un buon proseguimento, continuate a seguirmi e alla prossima. Ciao ciao!